Sportivi e tifosi, questa settimana il video degli highlights è gentilmente offerto da Evocel Mobius SRL che si trova in via Albertario 6365 Fano. Un grazie anche a Berica Carburanti Spa, li trovi a Barbarano Mossano in via Dante 35A. E un grazie anche a Macron Store Vicenza, è un negozio ubicato a Vicenza in viale Camisano 7072. Andiamo a vedere insieme le immagini del match. Fabrizio, chi pensava che il Montecchio fosse già in vacanza si è sbagliato di grosso. Oggi una partita volenterosa, determinata anche per salutare i molti tifosi giunti al Gino Cosaro con una bella vittoria. Ci tenevamo a far bene, perché anche poi l'ultima partita in casa ci tenevamo a uscire dal campo con qualcosa in tasca. È arrivata la vittoria, anche penso meritata. Ragazzi, la paura era quella che magari a livello mentale potessero aver staccato la spina, però invece sono ragazzi incredibili, dove anche oggi hanno dato il massimo per portare a casa il risultato, e così è stato, ci siamo riusciti. Domenica si va a Treviso, piazza importante. Sì, ma io ci tenevo che i ragazzi chiudessero il campionato alla grande. Abbiamo questa grande partita da fare, quindi meglio di così non poteva succedere, perché andiamo a Treviso su un campo importante, uno stadio importante, tifoseria, quindi penso che sia il giusto regalo per chiudere la stagione, speriamo nei migliori dei modi. Perfetto, grazie Fabrizio e complimenti. Allo stadio Gino Cosaro di Montecchio Maggiore si affrontano il Montecchio Maggiore in divisa nera e il Breno in divisa gialla. Dopo 3 secondi subito emozioni con un gol annullato per il Breno per fuorigioco, come possiamo notare dall'assistente numero 2 con la bandiera alzata. Da lì in poi il Montecchio Maggiore si riprende e va vicino al gol subito al terzo minuto. Al sesto minuto, altra occasione pericolosa con Visinoni che da dentro l'area di rigore lascia partire una fendente che colpisce palo e traversa. 23esimo, ancora Montecchio Maggiore in pericoloso con Gregorio Zanella che spizzica di testa. Al minuto numero 26 Nicolò Valenti da dentro l'area di rigore lascia partire un tiro dove il portiere para. Minuto numero 29 si sblocca la partita sulla fascia destra. Nicolò Valenti mette un pallone, un cross telecomandato per Gregorio Zanella che va in cielo e di testa colpisce per l'1-0 Montecchio Maggiore. Quinta rete stagionale per il difensore. Al minuto numero 33 va vicino al gol del pareggio il Breno con Melchiori che viene però fermato da Segantini che con un balzo felino gli arpiona il pallone. Primo tempo che si conclude sul risultato di 1-0 per il Montecchio Maggiore. Secondo tempo che inizia ancora con il Montecchio Maggiore che preme sull'acceleratore con Nicolò Visinoni che dentro l'area di rigore tira ma il portiere para. Minuto numero 59, azione pericolosa per il Breno con Vita che di testa manda alto. Minuto numero 61, un tiro cross da parte del Breno che traiettoria beffarda che colpisce la traversa ma esce fuori. Ancora il Breno che cerca di rendersi pericoloso con un colpo di testa ma nulla da fare. Minuto numero 79, Manarin da dentro l'area di rigore, si libera bene dall'avversario ma tira fuori. Minuto numero 82, altra azione pericolosa con Maritato che cerca di colpire a botta sicura ma si immola Crestani che manda in calcio d'angolo. Ultima emozione al 94esimo con Sperti che va vicino al gol del raddoppio. Dopo 6 minuti di recupero il direttore di gara fischia la fine delle ostilità con il Montecchio Maggiore che vince 1-0 sul Breno e raggiunge quota 48 punti.